Gli eroi della società. Non ti chiedo vita mia l'armonia che fa grandi i santi. Non ti chiedo il successo che fa grandi gli eroi della società. Ti chiedo solo un potente affetto che non mi faccia rimanere solo. Commento. Tu rimani solo perché hai cercato sempre affetti utili per te. Prova l'affetto per sé stesso. Rimani pago del suo incanto. Non rimarrai mai solo.